Signora Elvi, scusate, ma quando mi togliete dal corridoio? Io tocco dal corridoio, quando esce il posto? Ma sono già 3 giorni che sto qui in mezzo. E che sono 3 giorni? Signor Esposito è stato là 15 giorni. Quindi dopo 15 giorni è uscito da una stanza. È uscita a stanza. Dopo 15 giorni ha cambiato corridoio. Che sta scritto sulla bacheca dei turni? Cercasi infermiere professionista, bello, prestante, scopo matrimonio. Ma che è a bacheca strana ora? Sì! Elvira! Sei pazzo, uscire così all'improvviso come uno scippatore? E se non ti riconosceva e ti schiattava una cosa in faccia? E addirittura! Lo sai, io sono una donna di poche parole e molti fatti. Lo so, mi fa ancora male il morso. E così impari la prossima volta a rubare le merendine dal distributore. Ma io che ne sapevo che lo gestivate voi? Stai attento, perché anche il distributore di caffè è roba mia. Ma questa cosa è legale. Signor Elvi, io non sono preoccupato per le merendine. Qua si tratta di qualcosa di molto più grande. Oh, babà, Ma qua papà! la pastiera. È la pastiera. E allora io casatilla. Brava, avete detta. Il Casatil sta venendo direttamente da Milano. Ma a Milano non fanno soltanto i panettoni. Sì, fanno i panettoni. Ma quello sta venendo da solo in macchina da Milano. Un casatiello che guida. Eh. E sarà gemellicamente modificato. Guarda gemellicamente. Il Casatil, sto parlando del nuovo dirigente sanitario, il dottor Gargiulo. Dottor Gargiulo, il nuovo dirigente sanitario è qua. Geppino, Veramente Geppi. Geppi ne va bene lo stesso. ai posti di combattimento. Sì. Per instaurare relazioni duratura cercasi persona forte, disponibile e romantica. Gesù, ma allora sono io. Insomma, un vero uomo. Ah no. Qua ci mettiamo le bombe a mano. Sì. Che invece tutto tricchi-track. Eh sì. E infine tutto mololoff. Mi è sempre piaciuto il risico. Sei pronto? Sì, capo. Ma che teni? Sono già... Ma perché non lo tenete pure voi? Sì, ma io non sembro toro seduta allerta. Ma a me i Village People mi ricordano la mia adolescenza. YMCA. YMCA. Vabbè, come non detto. Poi gli infermieri si vestono in bianco, che resto coso? Banalissimo. Questo rosa è trendy e mi sono trattenuto. Lo so, se era per te mi metteva la minigonna. Signor Elvi, parliamo di cose molto più serie. Sono preoccupatissimo. Io ho saputo che il dottor Gargiulo è un tipo preciso, puntiglioso, pesante. Insomma, è milanese. Milanese, con quel cognome. Scusa, ma a Milano si chiamano tutti quanto Brambilla? Infatti, Gargiulo è napoletano e si è trasferito a Milano da studente e si è infettato. Ma poi dico io, pure Sol Frizzi, l'ex dirigente sanitario. La moglie lo trova a letto con la caposale e credo se ne va insudando per non pigliare ammazzati. No, quelle le mazzate le ha prese. Ah, le ha prese? Sì, la moglie gli ha prima incrinate 3 costole e poi gli ha spezzate falange, falangine e Ma falangette. che resto falangine e falangette? La mano! Vabbè, ma così fa più medico. E tu non sei medico, tu sei infermiere. E siccome ti fa impressione lo sangue come infermiere, sei pure una chiave. Uffa, signor Elvi, non infierite. La verità. Comunque, Sol Fritz se n'è andato in Sudan con Medici Senza Frontiere per espiare le sue colpe. Farà del bene a quella povera gente. E Bernardetta, vedi di santificare poco le feste e vai a lavorare. Ci terremo in contatto con questo. Sì, capo. Signora Elvira, mi stavate cercando? Sì, dottor Micillo. Cosa sapete del casatiello? Che è un tipico piatto napoletano ricco di colesterolo. Normalmente si cucina nei giorni di Pasqua. Non facete lo gnorri. Cosa sapete del dottor Gargiulo? Ma chi? Il nuovo dirigente? Scusate, ma
È pieno giorno, che fate con questa torcia accesa? Ah, bu fa scena. Ma no, la passi. No, la fa sì. Vabbè, però sì, mi fa piacere. Ah, sì, mi fa piacere. Allora, E allora cosa sapete del traditore? il traditore. Come lo chiamate voi? Uno che è napoletano, si trasferisce al nord e si lascia coinvolgere dalla nordicità. Un traditore. Bravo, Però, signora Elvira, abbiate pazienza. sto di qua. È vero che voi lavorate in ospedale, fate le pulizie sin da quando eravate bambina e che per tutti noi siete come una madre. Mamma, Una sorella, la sorella, una figlia, vabbè. la buona amica. Però questo non vi autorizza a tormentare un medico anestesista per cavagli di bocca e informazioni che riguardano un suo superiore. Anche perché le informazioni, se volete, io ve le do subito. Ah, sì? Dunque, il dottor Gazzura è nato a Napoli e si è trasferita a Milano. Ma pare che tiene una proprietà dalle parti di Potenza. Ma dico io, che te faccia a pasta anestesista se ti sei già fatto 2 litri di Gragnano? Giusto. Gentilmente, appena arriva il nuovo direttore sanitario, dovete venirmi a chiamare. Devo comunicargli una cosa urgente. Dalle 10 alle 11 sono in ginecologia, dalle 11 alle 12 in pediatria, dalle 12 alle 13 in otorinolaringoiatria. Dottor Micillo. È tutto scritto qui. Certamente. Se dovessi arrivare in serata, Me lo mandiamo direttamente a casa, boh. magari. Che la mia antipatica. Anguiata a solfrizzi. E non vuoi pure a Gargiulo. A te zitta tu. Avevo un'anestesia per un cesareo assistito in 9 e mezzo, guarda il caso è 10 e un quarto. Speriamo che questo non cominci senza di me, se no sono dolore. Vabbè, ci pensiamo. Cin cin. Geppi Elvira, tutto sotto controllo. Dove ti trovi, passo? Nella tabaccheria di fronte. E devi dire passo, se no non capisco che hai finito. Ah, E vuoi dire passo? Va bene la tabaccheria di fronte, così è sotto controllo gli ingressi. no, sto facendo la ricarica cellulare. Vabbè, ma almeno avrai una buona visuale. Veramente c'è un furgone davanti che non mi fa vedere proprio niente. E che schifezza d'appostamento, passa e muori! Subito, capo! Mamma mia, che ramanzina pecca del dottor Micillo! Per forza, quello è entrato in sala operatoria e ha visto la signora Morelli che urlava come una pazza. Appena l'ha vista entrare col siringone, ha subito dimenticato le sue nobili origini. Ma le parole con la pala. Ma voi siete nuovi specializzanti? Sì, E camminate sempre in coppia? Sa com'è? C'è del tenero. Con quella capa? la diversità non è un limite, è uno sprone a capirsi di più. Io sono Giulietta e lui è il mio Romeo. Veramente mi sembrate più la bella e la bestia. Vabbè. YMCA. Ehi, Bernardetta, che è? Hai avuto un'altra visione? No, signor Elvira, è che si è scaricato i walkie-talkie e non sapevo cosa fare. Ebbene, l'ufficio ticchetti di Don Pasquale. Stacca stampando e metti la gente. Mamma mia, se devono stampare e le ricette. Non le stampano. E se la gente deve pagare il ticket? Ma che si rispetta lo sanitario? Va, muoviti, l'ha deciso la signora Elvira, oggi niente etichette, ma... Andiamo bene, ragazzi. Oh, vi ho cambiato turno, così potete fare un bel weekend romantico. Siete contenti? Siete grosse, signor Elvi. Cosa sarebbe questo presidio sanitario senza di lei? Ma chi è mo questo? Questo chi? Il preside sanitario. Io già ho problemi col primario. Oh, veniamo a noi. Lo so che voi siete solo degli studenti e non sapete ancora come funzionano le cose in ospedale, però oggi deve arrivare il nuovo dirigente sanitario. Siccome so che tra studenti si parla, parlo con te, e volevo sapere se sapevate qualcosa di quest'uomo, giusto per preparargli un degno benvenuto. In verità sappiamo poco pure noi. L'operatore è l'amica di Antonio, la cugina di Francesca, l'amica Quella di... dell'edicola. Ma dicono qua di fronte. Eh. Dice a giornalaio. Ah, E quello è tipo Sillipo, si sa, quelli del nord si complicano la vita. ha detto buono, Insomma, ha detto che il dottor Gargiulo è un insigne professionista, è colto, preparato e soprattutto morigerato. Fine preparate, era tutto proprio chiaro, però dopo mi sono perso un attimo. Volete ripetere? Morigerato.
Quindi c'è qualcosa che non va. Serena, meno male che vi ho trovata, voi stavo cercando. Allora, volevo sapere che significa in italiano la parola morigerato. No, devo fare la settimana enigmistica. Semplice, dice morigerato, colui il quale è rispettoso della morale e del buon costume. È chiaro, no? Chiarissimo. Il dottor Gargiulo è arrivato? No, Strano stava chiedendo la stessa cosa, perché quella è milanese, no? Quindi dovrebbe essere il primo ad arrivare per alzare la serranda dell'ospedale, ma... La serranda? Ma che una macelleria! Comunque, se dovessi arrivare, dalle 10 alle 11 sono in pediatria. Poi passa in geriatria e poi va in ginecologia, lo sappiamo già. Va bene, va. Elvira, ha una ciocca fuori posto. Non sta bene. Una signora deve sempre stare in ordine. Che sta più morigerato primaria. Fino a mo' abbiamo perso 2 ambulanze, 3 portantini ed un catetere. Ma che se ne fanno un catetere? Rifornimento d'acqua. Ah, è vero. Comunque, signore P, ho saputo dal paziente della stanza 34 che il dottor Gargiulo è un uomo sulla cinquantina, moro, altezza media, peso medio e numero di scarpa medio. Ma che è il numero di scarpa medio? Dal 39 al 41. Ma che descrizione è? Che descrizione è? Potrebbe essere chiunque, potrebbe essere anche tuo padre. Allora voi mi state facendo capire che io posso essere il figlio del dottor Gargiulo? Zio figlio, dottor Gargiulo, tu. Non sono il figlio del dottor Gargiulo. No! Tu di cognome fai Esposito. Ah, già. Signore V, ho scoperto che il dottor Gargiulo si aggira tra i reparti in incognito per vedere se è tutto a posto. Maledetto, vuole fregarci, ma noi non ci arrenderemo, lo scoveremo. Sì, John! Ma chi è Giorgio? Non lo so, ma così si fa nei film americani. Ma noi non stiamo a New York. Dicevo, lo scoveremo. A costo di misurare tutti i piedi della città. Sì! Pensa di poterci sfuggire? Sì! Cioè no! Perbacco! Scusate, signori. Prego, signorina. Faremo un faccia a faccia. Sì! Devo dire sì. Mo' dicelo sì, Giorgio. Scusate. Oh, ma non vedete che abbiamo da fare? Si pentirà amaramente di essere tornata a Napoli. Signore. Oh, Ma non avete sentito la signora? Abbiamo da fare... Sì, e cosa se mi è consentito sapere? Stiamo cercando un morigerato che si aggira per l'ospedale sotto false scarpe. Non ho capito. Una capita, una capita. Buongiorno, Peggy. Inizialmente neanche noi avevamo capito che cosa significasse morigerato. Poi ce ne siamo andati per un'idea e abbiamo capito che comunque non è una cosa buona. E poi l'orario di visita è dalle 13:30. Ma io non sono qui in visita. Che sta nato informatore farmaceutico. Ma quanti ne siete? Niente di meno, a Napoli ci sono più informatori farmaceutici e parrucchieri che in tutta Europa. Io non sono né un informatore né tantomeno un parrucchiere. E meno male che non siete un parrucchiere, perché con questo taglio di capelli sareste una cattiva pubblicità per l'esercizio. Mi sembri il fratello demente di Cocciante. Cioè? O frate scema. È così che passate le vostre giornate qui in ospedale? Come passiamo le giornate in ospedale sono fatti nostri. Nostri. Non dobbiamo dare conto a nessuno. Nessuno. E soprattutto a gente estranea che si aggira in ospedale con chissà quale intenzione. Con quella faccia da maniaco, non per niente vende Viagra porta a porta. Ma sappiate, signore caro, che in ospedale non si muove foglia che la signora Elvira non voglia. Io sono il dottor Gargiulo, il nuovo direttore sanitario. Moro. Altezza media. Peso medio. Scusate, vi potreste togliere le scarpe? Sono stato chiaro? Da oggi in poi non si muoverà foglia che il dottor Gargiulo non voglia. Lei, signor Esposito, vada al suo posto e da oggi in poi cerchi di evitare le cattive compagnie. Lei, dottor Micillo, vada in sala operatoria e da oggi pretendo che lei lo faccia sempre in netto anticipo di 2 o 3 ore. E lei? Invece lei, signora Elvira, cerchi di mantenere un contegno consono al suo ruolo di veterana dell'istituto. Veterana a chi? Maledetto morigerato. Dottoressa Visone, buongiorno. Buongiorno Elvira, Bentornata. grazie. Mi ciove con questo niente, per sbaglio ho preso gli occhiali di mio marito. Per il resto tutto a posto? Sì, ma perché c'è qualcosa che non va?
No, anzi, com'è andato il corso per il contenimento della rabbia? Bene. Oddio, i primi giorni non ci scassate se giocava gente. Poi mi sono calmata ed eccomi qua di nuovo all'opera. Certo, per un primario di psichiatria Essere sospesi per aver pigliato a morse orecchie in un paziente. non sta bene. Vabbè, ma quello aveva messo in dubbio il mio talento. Ha allargato come la faccina, la fanicciuta. Geppina, l'ardiata della dottoressa Visone è conosciuto in tutto il mondo. In tutto il mondo, in tutto l'universo. Certo. Sentite, a me se mi dicono che come psichiatra faccio schifo soprassiedo perché in fondo... Che è la verità? No, in fondo ognuno ha la sua opinione. Ma se mi toccano un mangiare non capisco niente, chiusa a la vista e l'occhio. Ancora di più. Ancora di più, guarda Geppi. Sì, comunque, dottoressa Visone, è successo un fatto molto grave. Gravissimo. Sono cose che capitano. Ma come sono cose che capitano? Quella ha preso il posto vostro. Il nuovo dirigente sanitario, dovevate essere voi. Anni di duro lavoro, turni infiniti, seggi scassate. Soprattutto segge scassata. Ragazzi, la vita così va, bisogna stare calmi e contare fino a 10. Io, per esempio, sto qua da 20 minuti cercando di capire qual è il mio turno, ma senza lento, un beg niente. Mi vedete nervosa? No. Bravi. Voi state con me dagli stessi 20 minuti, ma nessuno di voi due è venuto in mente di chiedere se avevo bisogno di aiuto. Mi vedete nervosa? No. Bene, allora il corso per il contenimento della rabbia ha funzionato. Dottoressa Visone? Sì, cara? Il dottor Gargiulo ha detto che la pasta e patate della mamma è meglio della vostra. Ma ci mette la pancetta avantrisca. Avandresca. Scusate, faccio in un attimo. Gli occhiali ce li avevo io. E non lo sapevate che la dottoressa Visone senza occhiali è cieca come una talpa? Geppi, ma che ne sa? Intanto il dottor D'Andrea è in prognosi riservata. Il dottor D'Andrea da dietro è tale e quale a Gargiulo. Poverino però, quella è proprio sfortunata. Vi ricordate quando prese servizio la prima volta? La chiappa che stava frugando nel cassetto del bancarello e quando ammazzato. Eppure là la prognosi fu riservata. Sì, ma là lui non confessò che era stato. E certo, la botta fu talmente forte che perse la memoria. Vabbè, vuol dire che la dottoressa Visone si deve allenare di più. Perché non ci fate da personal trainer? Quando parli tedesco mi fai innervosire. Il dottor Gargiulo è ancora vivo. E sai questo cosa vuol dire? No. Che stiamo solo all'inizio. Mamma mia, signor Elviro, quando fate così mi sembrate Angelina Jolie dentro Tomb Raider. Chi? Rambo, mi sembrate Rambo. Dottor Gargiulo, non abbiamo avuto ancora modo di presentarci. Io sono Serena, la caposala. Se ha bisogno di me. Dalle 10 alle 11 sono in ginecologia, dalle 11 alle 12 in pediatria, dalle 20 in poi. Mi trova a casa? Signora Elvira!